soddisfazione, oh! Tempo fa, pevate, sono nato al campeggio col fasciolo. Sì, un amico mio, siamo andati io con la tenda mia e lui con la tenda sua. Abbiamo montato io la tenda mia e lui la tenda sua. E la sera prima di andare a dormire, il fasciolo mi fa, dice a Cipò, che c'è qualcosa per farmi addormentare? Detta, c'è la fasciolo, prova a contare pecore. Dice, ma qui non ci stanno le pecore, Cipò. Prova a contare i pastori. Fatto, non ci stanno manchi i pastori, Cipò. Fatta faccio, ma se posso sapere che vuoi? Dice, mo te do una mano, prova a indovinare. Se te trovi in un laghetto piccolo, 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 con i pesci piccoli, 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 con che li peschi? Con la cannetta, e dimmi che va fumando. Così ho preso, gli ho preparato un dolce sonno, e il fagiolo si è abbioccato, ed è stoccato così, boom! Durante la notte sento una voce che mi chiama, Cipò! Cipò, chi è? Dice, sar fagiolo, ammazza quanto era buona quella cosa che mi ha dato. Era così buona che riesco a vedere il cielo. Gli ho fatto beato te, faccio, io non vedo niente. Dopo un po', Cipò! Cipò, chi è? Sempre il fagiolo che mi fa. E Cipò, ammazza quanto era buona quella cosa. Era così buona che riesco addirittura a vedere stelle. Gli ho fatto beato te, faccio, io non vedo niente. Dopo un po', Cipò! Cipò! Ah, ma se posso sapere che vuoi? Dice, oh Cipò, qua roba che ho mandato era proprio fantastica. Pensa che riesca addirittura a vedere la luna. Gli ho fatto, ma ciò, mi sa che t'hanno fregata la tenda. Mamma mia, come sto!